Noi ricordi, vieni alla festa di Natale, devo sé, più di cinque, più di dopo, soldi da giungere e sfrotto, dati regali di Natale. Fatti i pacchettini, scrivi tutti i bigliettini, mi ritornano a mente le parole dell'amico negoziano. E' già, gli hanno tante, non state un decennio, non ho vinto a risalte, per favore, e per cercare di conoscere tanti, e tu le sei di lato con i bambi, che potta, che potta. Grazie a tutti.